Ora io presento le deleghe che ho firmato, che sono immediatamente operative agli assessori, agli 8 assessori indicati. Ovviamente sono nella falsariga di quanto già presentato sabato. Saluto a proposito gli assessori che hanno potuto essere presenti a questa presentazione delle loro deleghe. Le deleghe sono importanti, ma soprattutto sarà chiesto agli assessori un lavoro come sempre di squadra, e spesso anche gli assessori dovranno parlarsi, confrontare, perché molto spesso un bisogno interseca le competenze diverse e noi dobbiamo avere come obiettivo principale il servizio al cittadino, e quindi il cittadino non va mai spaccato a seconda delle competenze di chi lo deve seguire, e quindi sono gli assessori che devono integrarsi. E ci ho messo anche un po' di tempo in questi giorni, anche se per la verità quanti giorni sono passati dalla mia proclamazione? 5 giorni, ecco, 5 giorni. Un giorno per la giunta e 4 per la sistemazione delle deleghe, perché ho dovuto fare un lavoro siccome qui è cambiato moltissimo rispetto all'impostazione della giunta precedente, è ovvio che dovevo accertarmi che gli assessori avessero poi le strutture, quindi una riorganizzazione anche delle strutture, perché gli assessori abbiano ovviamente chi poi lavorerà per perseguire gli obiettivi che io ho dato loro. Quindi è una giunta di obiettivi, nata per obiettivi, per raggiungere obiettivi, ma nel contempo questo mi obbliga, me e la struttura, ad una revisione anche proprio degli assessorati e dei dipartimenti, quindi molto presto parleremo anche di nuovi dipartimenti. Annuncio che, e quindi mi pare che quello che adesso tocca proporvi stia in piedi. Ecco, questa è la conclusione, insomma. Annuncio che nella giunta di domani sarà riconfermata la fiducia per il segretario generale, è una fiducia diretta del sindaco, quindi il dottor Caporino continuerà a fare il segretario generale del comune per il prossimo quinquennio, e domani invece sarà indicata la prosecuzione della figura dell'architetto Antonio Bortoli come direttore generale del comune. Quindi le due figure apicali vengono confermate. Sarà invece presentato a breve il nuovo organigramma delle dirigenze, perché loro sanno che tocca al sindaco attribuire le funzioni ai singoli dirigenti. Ecco, e questo, il lavoro che ho fatto tra ieri e oggi, è proprio quello per l'appunto di mettere insieme la struttura rispetto all'architettura delle deleghe. Allora, vediamo un momento le deleghe. Iniziamo con Bulgarini Delci Jacopo, che come loro sanno è vice sindaco, la funzione di assessore alla crescita, intendendosi con ciò il fatto che la delega legittima l'esercizio di funzioni nell'area della cultura, del turismo, della creatività, delle relazioni e dei progetti di sviluppo integrato con le associazioni economiche, con l'università, con la fiera. Jacopo Bulgarini sovrintende la comunicazione. L'assessore è altresì delegato ai rapporti con la Fondazione CISA, con la Fondazione Teatro Comunale Città di Vicenza, con l'Istituzione Pubblica Biblioteca Civica Bertogliana, con la Fondazione Cassa di Risparmio di Verona, Vicenza, Belluno e Ancona, e con tutte le associazioni e gli enti che ovviamente operano nel campo della cultura. Quindi Jacopo Bulgarini ha come obiettivo la crescita della città nella grande scommessa della cultura e del turismo, terrà i rapporti con le organizzazioni economiche
economiche e sindacali nell'ottica alta della crescita della città, dei piani strategici di crescita della città, e tiene le relazioni con le istituzioni, diciamo, di settore. Ho a lui delegato anche i rapporti con la Fondazione Cassa di Risparmio Verona Vicenza Belluno, e ancora, anche se ovviamente le progettualità su cui si chiederanno i contributi alla Fondazione sono sempre oggetto della collegialità della Giunta, perché non interesseranno solo ovviamente il settore della cultura, come loro ben sanno, ad esempio c'è il grande settore sociale, che è stata la seconda gamba su cui abbiamo fondato le richieste in questi anni. Bene, non è scritto esplicitamente, ma è da intendersi che il vice sindaco avrà anche una funzione di sovrintendenza funzionale sui palazzi quali la Basilica Palladiana, il Palazzo Chiecati, il Teatro Olimpico, cioè affinché queste realtà così importanti, segno del patrimonio di umanità, dell'umanità che abbiamo a Vicenza, siano sviluppate e usate al meglio. Passiamo ora a Dalla Pozza Antonio Marco, assessore alla progettazione e alla sostenibilità urbana. Questo è un assessorato centrale nella strategia della Giunta, perché la delega legittima l'esercizio delle funzioni di tutta l'area dell'urbanistica, della mobilità, dell'ambiente, delle politiche energetiche, della pianificazione del verde, tutte le questioni dell'assetto idraulico e i relativi interventi di riqualificazione ed in genere della tutela del territorio, nonché anche la gestione amministrativa per i posti di emergenza idraulica, diciamo l'ufficio alluvioni, che contiamo possa presto chiudere i battenti e non averne più bisogno. La delega ovviamente legittima a trattare gli affari relativi ai rapporti con gli enti, consorzi e aziende che operano, le aziende pubbliche si intende, che operano nelle materie che sono state aperte. Questo è l'assessorato, dicevo, un assessorato centrale, perché qui si seguirà proprio la progettazione nella sostenibilità, la progettazione della città nella sostenibilità. La giunta passata lascia un testimone importante, passa un testimone importante, cioè un comune che è dotato del piano attuativo territoriale, un comune che è dotato del primo piano degli interventi generali. Seguiranno altri piani di intervento, ci saranno tutti i piani attuativi urbanistici e l'ottica sarà proprio quella delle parole scritte qui, la progettazione nella sostenibilità. E qui si racchiude anche l'obiettivo: non più utilizzo di aree di espansione, la realizzazione degli obiettivi e degli accordi ex articolo 6 contenuti nel PAT e nel piano degli interventi, e ovviamente i grandi obiettivi in materia di ambiente, di raccolta differenziata, di mobilità, con l'attuazione del piano urbano, della mobilità, cioè del PUM, strumenti forti che il Consiglio Comunale del passato ha deciso e che ora vanno progressivamente, semplicemente, ma tra virgolette, semplicemente realizzati. Ecco, Valle Cristina, assessore alla cura urbana. Ecco, in questo concetto semplice, quasi familiare, avere cura di ciò che ci appartiene, dei beni comuni della nostra città. La delega legittima l'esercizio di funzioni nell'area dei lavori pubblici, delle infrastrutture stradali,
delle manutenzioni, dell'arredo urbano e di tutto il verde pubblico. Ovviamente la delega legittima a trattare gli affari relativi ai rapporti con gli enti e le aziende che operano nelle materie attribuite. Avere cura. Ecco, l'assessore avrà questo compito, avendo presente anche un termine semplice ma assolutamente non banale, la bellezza. Se nella progettazione dell'assessore della Pozza e l'assessore non avrà in mente la bellezza come termine anche da raggiungere, come qualificazione, nell'uso, Cristina invece l'avrà presente nelle cose che ci appartengono, nelle strade, nei parchi gioco, funzionalità, manutenzioni anche le più semplici, ma che spesso creano problemi rilevanti, abbiamo sentito in tutta la campagna elettorale, le buche, i marciapiedi, sono cose che interessano molto i cittadini. Lo farà con l'ausilio anche dell'azienda, abbiamo un'intera azienda partecipata, che è MCDS Valore Città, si stringeranno rapporti proprio più forti per obiettivi e presto l'assessore presenterà un quadro delle esigenze che verranno confrontate anche con il bilancio che il passato Consiglio Comunale, bilancio di previsione e triennale che il passato Consiglio aveva. C'è solo una parte di questi lavori e delle relative gestioni che non saranno seguite direttamente dall'assessore Balbi e sono le parti riguardanti l'impiantistica sportiva, perché abbiamo pensato che questa impiantistica sportiva è talmente legata alla peculiarità delle società sportive e di tutto il mondo che usa, diciamo, principalmente queste attività, queste strutture, che è bene che sia direttamente l'assessore allo sport a curare, anche perché spesso i lavori manutentivi nei campi da calcio, eccetera, e altre strutture sono legati anche alle convenzioni di gestione, quindi troppe sono le relazioni e si è inteso quindi di questa parte sarà curata da un altro assessore. Rotondi Dario, la funzione di assessore della sicurezza urbana, la delega legittima all'esercizio di funzioni nell'area della sicurezza ma anche della protezione civile, con ovviamente particolare riferimento al corpo di polizia locale. Qui non c'è bisogno di fare tanti commenti, la sicurezza urbana è un elemento, è una delle questioni sentite dai cittadini, a volte c'è anche una sicurezza percepita che magari è minore rispetto alla sicurezza reale su cui i nostri cittadini possono contare, ma la presenza di un assessore su questo ambito è assolutamente indispensabile. La sicurezza urbana ovviamente non si persegue con il manganello, si persegue con la fermezza, con le ordinanze, come abbiamo fatto nel recente passato, con tante relazioni con le forze dell'ordine, quindi questo sarà il suo obiettivo. Sara Isabella, la funzione di assessore alla comunità e alle famiglie. La delega legittima all'esercizio di funzioni nell'area del sociale, del welfare, della casa. Attenzione della casa, c'è un po' una novità anche qui, verranno seguite tutte le funzioni, diciamo, dei bandi, delle assegnazioni, dell'inquilinato, non dei lavori di ristrutturazione delle case, perché i lavori di ristrutturazione del patrimonio abitativo stanno, diciamo, nei lavori pubblici. Però la casa, una volta messa a posto, chi fa rientrare e le logiche legate ai bandi, sono seguiti da Isabella Sala, della casa, della tutela dei diritti in genere e dell'integrazione. L'assessore è
dedicato ad intrattenere i rapporti con le istituzioni, le associazioni e il volontariato che operano nel campo degli interventi sociali e per la pace. Ovviamente non sfugge ad Isabella, con cui abbiamo parlato a lungo, e non sfugge a me, non sfugge a loro, giornalisti, quanto sia strategico, importante in tempi di crisi questo assessorato. Vedete, fino a 7-8 anni fa, probabilmente, prima della grande crisi che iniziò nel 2008, gli interventi sociali seguivano diciamo delle nicchie di povertà e di difficoltà che erano abbastanza ben definite dalle tossicodipendenze, il rischio ai poveri, posso usare questo termine così semplice ma vero. Ora, quelle nicchie non esistono più, esistono, ma si sono ahimè molto allargate. Noi oggi abbiamo una, tra virgolette, povertà fatta di qualche centinaio di persone e più che fanno fatica, che non hanno particolari marginalità, non hanno semplicemente più il reddito per arrivare a fine mese. E questo li porta addirittura a atti estremi, non riuscire a pagare più la bolletta non pagata dopo un po' automaticamente significa taglio della chiusura dei contatori, insomma, e quindi uno si è ritrovato in questi ultimi anni da persona assolutamente normale, capace di fare una vita normale, ad una figura che vive sotto il livello minimo e quindi sta nella povertà, è precipitato nella povertà. E allora, siccome le risorse non possono essere aumentate all'infinito, anche se il comune, loro sanno, vi ha dedicato mediamente oltre 10 milioni all'anno di risorse per questo settore, qui l'assessorato dovrà inventare anche meccanismi nuovi, dove la persona viene aiutata e a fronte di un aiuto potrà dare qualcosa alla collettività, i controlli, il mantenimento della dignità, che è un grande compito che è affidato a questo assessorato e a questo assessore. Ecco, quindi cambieranno anche in parte il lavoro dentro questo assessorato. Zanetti Filippo, la funzione di assessore alla semplificazione e all'innovazione. La delega legittima all'esercizio delle funzioni nell'area della semplificazione burocratica, sportello unico, informatizzazione, innovazione tecnologica, personale, edilizia privata, non anagrafe, smart city. L'assessore ovviamente è delegato a intrattenere i rapporti con gli enti, le aziende, gli ordini professionali che operano nelle materie attribuite. E questo è un altro esempio di un assessorato completamente nuovo che non ha precedenti nella storia amministrativa della città di Vicenza e pochi nelle città italiane. Zanetti è assessore dell'Agnona? Sì. È assessore dell'edilizia privata? Sì. Ma chi è che ha il potere nell'edilizia privata e nell'Agnona? C'è l'assessore? No, gli assessori non firmano niente, sono i dirigenti che hanno il potere di firma dell'autorizzazione, del permesso a costruire e così via, nell'ambito ovviamente dei regolamenti e delle leggi. E quindi cosa ci sta a fare un assessore all'edilizia privata? Cosa ci sta a fare un assessore all'Agnona? Non ha nessun potere. Ha potere di indirizzo. E qual è il potere di indirizzo? E qual è l'indirizzo che dovrà dare il consigliere, oggi assessore Zanetti? È quello della semplificazione dei processi. Unico sportello, lo ricorderanno durante la campagna elettorale, tempi certi, perché dai tempi brevi, i più brevi possibili e certi, dipende spesso anche il successo di un'impresa economica, il successo o l'insuccesso di un'impresa economica, il successo o l'insuccesso di un'idea di progettazione all'interno di una propria abitazione e così via.
e quindi l'assessore qui ha un potere vastissimo, che però è il potere di raccogliere le strutture e di avviarle verso l'obiettivo della semplificazione. Sono francamente dei referati che fanno un po' tremare le mani a chi li ha avuti e a me che li ho dati. Però vanno letti esattamente con questa chiave con cui io la sto spiegando. Ad Anna Maria Cordova la funzione di assessore alla partecipazione. Qui è sparita, dico subito, è stato equivoci, è sparita una parola che ci siamo trascinati. Secondo me, francamente, non abbiamo fatto chiarezza nel recente passato ed è stato un refuso, potremmo dire così. La parola decentramento. Sparisce la parola decentramento. Perché decentramento aveva senso quando esisteva un organo amministrativo, che era il Consiglio di circoscrizione. Il Consiglio di circoscrizione era un organo tra direttivo, a cui il Consiglio comunale aveva decentrato dei poteri. Erano poteri gestionali, erano poteri che conoscete. Ora quell'organo non esiste più. Nel frattempo un po' ci siamo trascinati negli uffici e abbiamo anche tenuto la parola decentramento. No, decentramento non c'è. Oggi il potere è del comune e non esistono organismi intermedi tra comuni e cittadini, c'è il comune. Ma che cosa invece vorrei che fosse rinforzato all'ennesima potenza, se posso dire, rispetto anche al recente passato, è la partecipazione. E quindi l'assessore Anna Maria Cordova è assessore alla partecipazione con una delega che la legittima le funzioni nell'area della democrazia partecipativa, dei rapporti con le società associative, categoriali, anche degli operatori economici, mi spiegherò fra un attimo, e tutti gli organismi di quartiere, nonché nelle gestioni, nelle manutenzioni ovviamente dei centri civici. Qual è l'obiettivo? Qual è la funzione dell'assessore Cordova? L'obiettivo dell'assessore Cordova sarà quello di incoraggiare, lo dico proprio apertamente, incoraggiare la nascita di comitati di quartiere che liberi speriamo, altrimenti sarebbe un'altra cosa, appartengono alle polemiche della politica, assolutamente legittime, ma sono un'altra cosa. Spero comitati di quartiere liberi da strumentalizzazioni partitiche, ma assolutamente politici, perché tutti coloro che si occupano della cosa pubblica e che hanno qualcosa da dire sulla cosa pubblica stanno facendo politica. Comitati di quartiere che vogliono aiutare, evidenziare problematiche, questioni strutturali e non solo dei quartieri. Noi li riconosceremo, saranno riconosciuti dall'amministrazione, semplicemente riconosciuti, non potremo mettere mano su niente, questa è proprio un'espressione che viene dal basso. Ma cosa vuol dire riconoscerli attraverso l'assessore Cordova? Vorrà dire portare periodicamente in quei livelli le idee, i progetti che l'amministrazione ha relativamente a quei territori e in modo più unico raccogliere dai comitati richieste, idee progettuali che vengono dai territori, preoccupazioni che vengono dai territori. E questo rapporto l'assessore Cordova lo dovrà tenere ovviamente anche con tutto il mondo delle associazioni di base, di quartiere, di quel mondo vastissimo che fa attività, nonché ad esempio è essa stessa uno sportello, tra virgolette, un'antenna dell'amministrazione su problematiche del tipo: un gruppo di commercianti ha dei problemi,
per la valorizzazione di una strada. I problemi di quei commercianti non sono esattamente solo problemi allonari, possono esserci problemi allonari, non so, plateatici, possono essere problemi però della mobilità, dei parcheggi, possono essere problemi del decoro, dell'illuminazione pubblica di quelle strade, tanti problemi. L'assessore Cordova avrà questa funzione del dialogo e ovviamente attraverso di lei e in quell'ottica di collegialità della Giunta tenere poi il rapporto con i singoli assessori per dare le risposte che saranno possibili dare. Ovviamente non avremo bacchette magiche, non le abbiamo avute nel passato, non le avremo nel presente e nel futuro. Assessore Nicolai Umberto, assessore alla formazione, la delega legittima all'esercizio delle funzioni nell'area dello sport, dell'istruzione, ivi comprese le gestioni e le manutenzioni, come dicevo prima, delle infrastrutture sportive e terrà ovviamente i rapporti con le istituzioni che lavorano nel campo, che operano nel campo della formazione. Ogni altra competenza che non è qui stata descritta viene tenuta alla mia diretta competenza, ma avete ben visto che l'esercizio delle funzioni dell'area delle grandi opere, quindi il project financing delle grandi infrastrutture, la tangenziale, la variante, la 46 e così via, lo stesso Parco della Pace vengono tenute da me, così come il bilancio, le aziende, il patrimonio, i rapporti con le aziende, in questo caso intese come rapporti non tanto funzionali che hanno i singoli assessori, quanto relativi agli aspetti anche di bilancio, voglio dire, e vengono tenuti da me in attesa di una mia decisione su un ulteriore assessore, per il quale, vi devo dire la verità, non ho affatto lavorato in questi giorni, non lo ritengo neanche urgentissimo, francamente. Siate tranquilli che il bilancio è in buone mani, perché è nelle mie mani e lo conosco molto bene. E però quindi mi prenderò qualche giorno perché serve una persona che non è esattamente il super dirigente del dirigente, peraltro molto bravo, che abbiamo, espresso un giudizio. Ormai l'hai espresso, ormai l'hai espresso, che è il dottor Belesia. Servono caratteristiche un po' diverse. Va bene, poi ci sono altre questioni, un ufficiale di governo, eccetera, mi pare di avervi detto tutto. Per quanto riguarda i consiglieri delegati, non ne ho ancora parlato, sicuramente sarà una funzione che utilizzerò questa possibilità che la legge mi dà, però ho bisogno di parlare con i consiglieri, è bene che prima si formino i gruppi, che ci sia la definizione delle presidenze delle commissioni consigliari, insomma, viva Dio, per potermi poi regolare su quelle figure di consiglieri che possono